Giordana, bentornata innanzitutto su All Music Italia. Grazie, grazie dell'invito. E guarda, devo dire che questo è un disco estremamente particolare dove si vede quella che è stata la tua evoluzione e soprattutto la tua volontà anche di descrivere quello che è stato un periodo particolarmente intenso. Si sente tutta l'intensità e dall'altra parte si sente anche, come possiamo dire, una certa serenità di fondo. Sì, è sicuramente un disco più sereno rispetto al primo, perché proprio la mia vita in questo momento è completamente diversa. Ci sono delle piccole e grandi soddisfazioni che mi permettono di essere più tranquilla proprio quotidianamente parlando. E poi c'è questo amore nato che ovviamente mi riempie di gioia. Forse anche questa idea di casa che era poi nel primo disco, forse è stata in qualche modo anche rivoluzionata da questo tuo nuovo tipo di vita. Infatti, per esempio, citi Genova, citi Milano, comunque città che hanno fatto parte, che fanno parte un po' di quello che è questo tuo nuovo quotidiano. Sì, infatti il concetto di casa, che poi era già metaforico allora, lo diventa sempre di più e prende l'aspetto delle città di un'Italia che è veramente bella. Io lo sapevo, ma non l'avevo vista mai così bene, così a fondo. E quindi sono felice che, anche se in piccoli accenni, e questa cosa mi dispiace di non aver potuto andare ancora più a fondo nella descrizione delle città, però sicuramente credo che ci sarà occasione poi nei prossimi dischi. Anche perché musicalmente, dicevo, è un disco molto vario dove comunque lasci spazio non solamente al pop, ma comunque anche a un certo meccanismo anche di ricerca, perché per esempio ci sono delle sfumature che arrivano addirittura al jazz, al blues e qualcosa anche delle tue origini, quindi anche di quello che può essere il cantautorato francese, non solo quello, diciamo, storico, ma anche quello più moderno. Sì, mi piace che naturalmente si sfoghino tutti questi colori che poi uno ha semplicemente per gli ascolti che ha avuto nella sua vita. Ognuno di noi ha poi un insieme di generi, e quindi mi piace che nell'essere istintiva, nella scrittura della melodia, questo venga fuori, quindi assolutamente sì. E sono certa che più andrò avanti e più passerò del tempo a fare musica, e più questi generi verranno sempre più sviluppati. Le Quattro Milano e Paura di morire non ne ho sono le canzoni che forse apparentemente possono sembrare quelle un po' più noir, ma comunque non manca anche la volontà di essere positivi e di vivere comunque questa positività. Quanto anche questo tuo periodo, diciamo, di amore può aver contribuito a questa nuova modalità compositiva? Tanto, tantissimo. Io penso che l'emotività sia la parte centrale poi per lo sviluppo delle canzoni, quindi sicuramente sono stata influenzata e lo sono tuttora da quello che mi succede, quindi che sia in amore, che sia, ecco, poi nelle città che vedo, assolutamente. C'è una frase che mi ha colpito davvero, davvero parecchio, che è legata, diciamo, al fatto che forse fa più male un bacio rispetto alla paura di viverlo. Sì, è una cosa che dico sempre nei concerti, che mi fa strano vedere che di fronte alla violenza non ci ribelliamo e poi due persone si baciano e stiamo lì a dire: ah no, ma perché maschio o femmina? Ecco, quindi sono un po' stanca di questi discorsi e quindi non smetterò mai di sottolinearlo. La tua dimensione live, l'abbiamo visto anche nel concerto di Milano, meravigliosa. Senti, l'ultima domanda è legata a quello che può essere il tuo rapporto con Alberto e anche Sanremo. Senti una sensazione di rivincita nei confronti del festival? No, perché credo che la musica debba essere lontano da ogni tipo di voglia di competizione. Non, questa è una cosa che non mi appartiene. Come dicevo prima, le classifiche le guardo, ma non mi valuto in base a quello che poi succede nel mercato. E sono sicura che ogni cosa che non funziona apparentemente poi ha una funzione nella tua vita, quindi ringrazio quel momento. Molto bene, l'ultima cosa ti chiedo un saluto per All Music Italia. Ciao All Music Italia, un bacio grande da Giordana. Ciao ciao.